Dopo il grande successo del Napoli Pizza Village sul lungomare Caracciolo, si prepara un altro weekend dedicato alle eccellenze della nostra tavola. Protagonista questa volta è la bufala con tutti i suoi derivati: mozzarella, formaggi, carne, salumi, gelati. L'appuntamento è da venerdì 11 a domenica 13 settembre con la prima edizione del Bufala Fest, evento che nasce per valorizzare il territorio campano e le sue tradizioni agroalimentari. Questo è l'avvio di una serie di appuntamenti che di anno in anno caratterizzeranno il mese di settembre insieme al Pizza Village e il Bufala Fest con tutte le sue caratteristiche. Un altro grande appuntamento popolare che tra l'altro si intreccia e si innesta anche nella Piedigrotta, quindi avremo di nuovo un convergere di avvenimenti importanti dal punto di vista identitario, culturale e produttivo. La Tre Giorni si inserisce nel contesto di iniziative di Napoli per Expo e sarà occasione per conoscere ed apprezzare la filiera dei prodotti bufalini. 36 le postazioni gastronomiche allestite per degustare pizze con prodotti DOP genuini, primi di alta cucina, carne alla brace e mozzarella. Sarà possibile trovare persino liquori e cosmetici realizzati con latte di bufala. I napoletani e i cittadini della Campania potranno venire a degustare sul lungomare di Napoli piatti fatti dagli chef, dai pizzaioli, in cui potranno mangiare la mozzarella, logicamente, la ricotta e anche la carne, ma anche i dolci, i gelati e anche addirittura provare le creme di bellezza. Perciò vi aspettiamo tutti a questa iniziativa che vuole dare un orgoglio a un comparto che è importante per l'economia campana. Durante la rassegna ad ingresso gratuito si potrà assistere anche all'affilatura della mozzarella e dai laboratori del gusto predisposti da Slow Food. Musica e spettacoli accompagneranno l'evento. Credo che stiamo dando un segnale importante e per quello che ci compete stiamo facendo anche dell'occasione dell'Expo nella principale città del Mezzogiorno una leva importante per rilanciare aspetti fondamentali della nostra identità e del nostro sistema produttivo.